Gliuseppe c'è roba piccola oggi, eh? Piscine, frutte ca te. Ah no, beh dai, discreto questo. Discreto? Mezzo chilo, dai. Sei più obituato, perciò. Ragazzi, ne abbiamo già presi una ventina, ma è tutta roba ridicola. Tanti ma piccoli. C'è là. Barmotti. Per riprendere. Oppa. No, no, è piccolo. Vabbè, vabbè. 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 Vabbè, da quelle che prendiamo. Vabbè, da quelle che prendiamo. Vabbè, da quelle che prendiamo. Pensavo fosse bella. E ti danno lo strappo forte subito, eh? Sì. Vabbè, discreto. Sì, sì. No, ma come è attaccato pensavo di vivere. A che prendiamo un calcio per fare? Ocli, sì. Ocli, sì. A che prendiamo? Ocli. Ocli. vediamo questa ciappa Sì sì ok, devo che lo metto in mezzo il guadino. Lenda, lenda. Fa caldo tirano di più. Oh è bellino, è già un barbo discreto. E' già un bel barbo dai, questo è bello. Amici uno discreto è venuto fuori, niente di eccezionale. E' già recuperato, sei già di qua del barcone. Un pesce bello. Un pesce bello finalmente ragazzi, sei una carpa o sei un barbo grosso. Se viene arriva. Dovrebbe venire fuori, eccolo lì il pastoratore. Non ho visto se era una carpa o se era un barbo. E' il più bello di tutti. E' il più bello di tutti. Ma è enorme però. Però questo passa abbondantemente il filo. E' un po' più bello. E' un po' più bello. Questo è come c'è a essere un barbo. Un paio di chiletti c'è sotto. E' buona, fai una foto. Eccolo lì, un bel barbotto. Opla. E' un po' più bello. Quack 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 Sì Dell'alte Sì Va bene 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 Anche il mio va in giù Anche il mio va in giù Anche il mio va in giù Ma quando va in giù non tiene la metà Quando gli attacchi vengono in giù Guarda come va in giù Guarda come va in giù Guarda come ho preso male Eccola Una metà corpo ragazzi Non è facile L'ho preso per il culo Altro che storia Per la panza E' bello Sempre il pesce bello in canna Davanti a te Davanti a te E' una spione No spienza Come quello la che ho preso io Altra volta E' una spione E' bello E' bello Forse è meglio che me lo guadini Tu se non lo perdo Robby No no ma non lo perdi Fai piano No no ma vai Dopo balla tutto qua No ma ferma la telecamera No no perché ferma Aspetta così sei preso male No Perché si è girato Si è girato Dai che forse si è No Vieni qua però Si Si è più piccolo di quello la Però è bello Finalmente un pesce diverso Esattile Lo tieni eh Ah che bello Fa spione Oh c'ho Eccolo qua ragazzi Aspio A che bocca 2,7 kg Pesato Bella Giuseppe Cazzo Cazzo una botta di culo C'è un altro amo Ah no l'abbiamo tolto Si abbiamo tolto uno Il tuo e lì un altro Praticamente aveva Due ami più il tuo tre In bocca cazzo Aveva fame Aveva fame Opla E' là che va Opla E' un po' rincoglionito E' discreto Eh no beh E' discreto Va bene Va bene Va bene Opla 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 Non ti muove Opla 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 Ma comunque Comunque ci siamo divertiti Tante mangiate Tanti piccolini Non ripresi E qualche pesce da mezzo Adesso vi saluto col tradizionale Roby Ma vado via qui qua Ciao ragazzi E' alla prossima Opla Opla A befine I I Grazie.